parto vero feti fagocitati nella confusione reggente a suoi fatti numerati e innominati dimore disfatti al loro interno simpatizzanti della morte discorrono di accatastamenti disparsi vincolati a insipide mura popolate evacuamente ignavi destini gli erano stati assegnati traslocamenti labirintici anch'io sono passato di qua in spalla il tempo supino sembra non scorrere rigettante non muore mai l'alchimia della delusione velo esteso mai realmente arreso algebrico sprezzo il cuore è una clessidra a intermittenza al suo interno una candela che non vale il prezzo